O Santa Barbara, patrona della mina, dei minatori, sei la regina. Anche mio padre sempre me lo diceva di non più lavorare laggiù nella miniera. Ma io testardo ci sono sempre andato finché una mina la mi ha rovinato. O Santa Barbara, proteggi i minatori che sono al pericolo laggiù nella miniera.